Sì, sì, quello lì lo fa, solo che tanti non posso farli. Sì, sì, quello lì lo fa, solo che tanti non posso farli. Sì, sì, quello lì lo fa, solo che tanti non posso farli. Sì, sì, quello lì lo fa, solo che tanti non posso farli. Sì, sì, quello lì lo fa, solo che tanti non posso farli. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.